Il coro degli scartati di arreggio, ecco a voi! Il coro è pronto, la televisione è pronta, bene, possiamo andare! Oh sindaco Fassino, anche tu lo hai votato, fuori l'acqua dal mercato, fuori l'acqua dal mercato, fuori l'acqua dal mercato, te lo devi ricordare! E adesso cerca di essere poerente, l'acqua di stima va pubblicamente, chi ha votato lo sapete, tu non cambiare bugia ne! L'acqua è di tutti, non è privata, adesso è pubblica e partecipata, chi ha votato lo sapete, tu non cambiare bugia ne! Coro l'autistico! Ave, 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 avemo sede! Ave, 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 avemo sede! Eeeee! Benissimo finale! Come, sono venti soprano! Grazie.